Ciao papà, come sai, oggi è la tua festa, è la nostra festa. Sappi che mi manchi tanto e che ti voglio tanto bene. Dai, ti sto aspettando, torna presto. Un bacione grande. Ciao papà, ti faccio gli auguri sia per San Giuseppe che per la festa di tutti i papà. Ti voglio un mondo di bene, ci vediamo presto, non è la distanza a separarci, lo sai. Un abbraccio grande dal tuo Gio. Ciao papà, spero che guarderai questo video. Perché volevo dirti che sei tutti i miei ricordi più belli e non ti ringrazierò mai abbastanza per tutto ciò che hai fatto per me. Grazie di tutto, auguri e buona festa del papà. Buona festa del papà a tutti. Ciao, ciao da Londra.